LONTANANZE Venni a sapere da amici che dopo la morte del figlio aveva scelto di sopravvivere nell'oscurità. Si nascondeva la bruttezza del mondo fasciando gli occhi con spesse bende nere. Abbandonava la cecità solo il giorno dell'anniversario della scomparsa, togliendole dall'alba al tramonto. Quando dopo anni tornai al paese lo vidi, si muoveva lento in strada con un bastone e la faccia coperta per metà da un pesante drappo scuro. Mi avvicinai e lo salutai dolcemente, stringendogli l'avambraccio, si irrigidì, portò una mano tremante alla nuca e sciolse la fasciatura che cadde a terra. Mi guardò e pianse. Un tempo era stato come un padre per me. Lo abbracciai singhiozzando.